It's me Mario, benvenuti ragazzi al mio canale, siamo tornati su CodeGhost Siamo qua per finire la nostra campagna che abbiamo iniziato secoli fa e non abbiamo ancora finito Ti vedo, ti osservo, ti guardo e sono qua con te Uccidiamo sti bastardi Così, in gola Obiettivi aggiornati, penetra nell'impianto Andiamo subito Vado, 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 vado Cazzo era, elicottero Siamo prontissimi Aiuto, aspettami, aspettami Non c'è quanto corre Dove sei andato? Stai calmo, che io non sono anche Ci penso io Come faccio a pensarci io? Da dietro, da dietro, attacchiamolo da dietro In silenzio Eliminalo, sì Coltello in gola e muori, bastardo Andiamo Vai, non passerà una mosca Sì Non usciranno vivi da qui Penso io Corriamo, corriamo subito, subito Li seguiamo e li raggiungiamo Bersaglio in vista Io so, ma io non li vedo Non li vedo Eccolo qui Ma muori A sinistra Dove devo andare io? A sinistra, a destra Deciditi Prendi il tesserino La porta Dove è la porta? Ok Ok Oh, alzo Aiuto, aiuto, aiutami Mazzali E però fate tutto a voi Voglio far ammazzare anch'io qua Non ci servono vantaggi Vai, vai, vai Dividersi e ripulire Ripuliamo Allora Cosa ripuliamo? I topi Cosa c'è da ripulire qua? Aiuto Testa da dietro Fuoco a volontà Ci penso agli amici Dove cazzo sono? Ehi, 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 ehi Allora Fuoco a volontà Ma li ammazzo tutti io qua Lanciamoli una granata Granata di sta minchia Vai così Muori Dai, dai, dai Muori, muori Figlio di troia Vai, vai così Hai visto come li ha ammazzati tutti Dei razzi? Ah, ho voluto dei ragazzi Allora, dai, dai I razzi Dove sono i razzi? Kick Kick Facci un calcio Kick Minchia Ed è pure grosso Minchia Sticcavoli Un'astronave Aliena Vai Attivato Attendiamo Dai, cosa attendiamo? Ah, ok Non resterà niente Neanche il computer Hai visto come li ha uccido tutti Sì, sì, sì Che fare è questo? 1, 2, 3 1, 2, 2, 2, 3 1, 2 Diamo i numeri Ok Va bene Sì, e non facciamo restare niente Dai, vai Lanciamoci una bella bomba Allora, ciò qua C'è un po' più No, resterà niente Guarda, guarda Eh no Resta vivo Mi spiace C'è poco da fare Usa i computer Stai calmo Dillo, no Usa i computer Allora usiamo i computer Visto che non si può Far esplodere Copiamo i dati Di produzione Questo è il numero 24 Quanti sono? Questo è il numero 24 Ci sono tutti criptati Sembrano programmi di lancio Date, stime Non capisco Ne hanno già lanciati Ma noi siamo un hacker E hackeriamo il sistema Aaaaaah Aaaaaah Zio, aiutami Lancia una bomba lì Resistete Sì Sì Resistete Questo cazzo Resistete Dove sono? Dove sono? Fumagene No, non era la fumagene Vabbè ho sbagliato Ho sbagliato Perché io sono nuovo qui Come cazzo si lancia fumogena Vai così Lanciamo tutto Visore termico Ok visore termico Andiamo a ammazzo tutti adesso Adesso ammazzo tutti Ho metto rotto il cazzo Bastardi Eccoli qua Ehi ehi Dove devo andare Dove devo andare qua non si capisce niente Chi cazzo è questa che si protegge Minchia ti proteggi Vieni qua ti proteggo io Qui sono Questo non è eliminato Che cazzo dici Si elimino io Bomba in arrivo amici Vaffanculo ho finito le bombe Ho finito le bombe Bastardi No ho finito pure l'arma Ho finito l'arma Abbiamo una cazzo di pistola di merda Via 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 Granata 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 Ti sto cazzo Cambiamo arma Ok Cambiamo arma E li facciamo fuori Dove sono? Dai dove siete? Non ci vedo una cazzo Oh cazzo Fumo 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 Metti visore Metti visore Metti visore Metti visore Guardalo lì che lo vedi Se non lo prendi Però sei un cornuto Sai L'abbiamo preso? No Non l'abbiamo preso Ma andiamo avanti Non abbiamo paura Di questi Stronci Abbiamo paura Di te Crepa Crepa anche tu Bastardo Eccoti una bomba In arrivo Oh cazzo Oh cavolo Non vedo niente Non vedo niente Non sento niente Via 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 Lo so Ma quello là Chi è? Chi è cazzo Eccolo là sopra? Il cecchino? Cazzo il cecchino Muori Vai che sono in vantaggio Terminati io Questi stronzi Non voi Che non fate un cazzo Dalla mattina Alla sera Vai sali Sali C'è qualcuno vivo? Eccolo là Ragazzatina E qua E qua E ammazzano Ammazzano Cazzo Dove sono? Dove sono spariti Dai Dai Che ti voglio bene Via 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 da qui Via C'è una guerra in corso Via via Dove sono? Dove siete? Dove siete? Sul tetto davanti? Dove sono? Min Aiuto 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 3 Cazzo Vai lanciati questo Cazzo Fai così Ci diamo tutti Che cazzo è quello? Munizioni scarse No Non ci ha finito le munizioni Allora cambiamo arma Questa è una bomba Ragazzi Questo Che cazzo sei tu? Non vedo niente Non vedo neanche i nemici Dove sono Sti bastardi E muori Ricarica Veloce Veloce Non tre ore Non tre ore Che ci sparano Adosso Dove sono? Io non li vedo Non li vedo Devo andare avanti Andiamo avanti Eccolo lì Eccolo lì Ah aiuto Chi cazzo Chi cazzo mi spara? E questo bastardo qua mi spara Chi cazzo? Ho ucciso il mio Vaffanculo Vai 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 Ammazza tutti Vai che non abbiamo un'arma potentissima E' ancora vivo questo qua Però no muore Chi cazzo mi spara Chi minchia mi spara? Chi mi spari? Ti sparo io sulle palle Ti sparo Vaffanculo Dove è l'altro? Dove è l'altro? Che se ti prendo Andiamolo La bomba Ciao amici Arriva la bomba Chi scoppiare in bomba? Vai E' scoppiato Ma qua sono ancora vivi Ci sono gli invincibili Invincibili Vediamo chi è invincibile Dai Quello si nasconde Ai muovito e carica sta arma Tre ore a caricare Questo muore adesso Oh Perfetto Sono un cazzo di assassino Ehi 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 Ti ho visto Ti ho visto Non ti nasconde Dai giochiamo a nascondino Dai che giochiamo a nascondino Bella Lei ti ho trovato Ce n'è un altro Ce n'è un altro Ce n'è un altro Giochiamo a nascondino Un altro Un altro Ancora Un altro ancora Un altro ancora Ammazzalo Ammazzalo Bastardo E' già morto E' già morto Munizioni scarse Sempre munizioni scarse Aiuto Munizioni scarse ragazzi Aiutatemi Aiutatemi Ho finito le munizioni Bastardi Voi ce n'avete munizioni infinite Qua Dove è il rimorchio Dove è il rimorchio Dove è il rimorchio Aiutatemi Aiutatemi Grazie amico Non male che ci siete voi E' la madonna E' la minchia Non ho un cazzo di arma Ce l'ho un'altra arma? Ce l'ho un'altra arma Non ho un'arma Non ho le bombe Non so che cazzo fare Tanto qua esplode tutto Io non posso aiutare nessuno E vabbè Non è colpa mia Se non ho le bombe Ci dirà cosa fare Benissimo Torniamo a casa Gente Perché qua La guerra è finita Abbiamo stravinto Se vi è piaciuto Questo episodio Lasciate un mi piace Iscrivetevi al canale Se non l'avete già fatto Siamo quasi al termine Di Cold Ghost Poi andremo a giocare Ad Advanced Warfare Siamo quasi al termine